Sì, sì, l'ho visto, l'ho visto, c'è tutto da destra, vai, ti schifo, faccio il video, vai. Sì, sì, ma non hai subito fuori qui, sta, ne è troppo. Ah, boh, vai, vai. Che cazzo fa, dai! Vabbè, ma lascia, li diamo noi intanto. Vabbè, ma lascia, li diamo noi intanto. Grazie a tutti.